Venerdì Santo. Le nostre chiese, spoglie di tutto ciò che solitamente le abbellisce, vogliono essere segno esteriore della tristezza infinita per la morte di Gesù sulla croce. È come rappresentare le profondità del cuore del credente quasi in una dolorosa solitudine per la morte del suo Signore. In questo giorno santo non si celebra la Santa Messa, ma si riceve solo la comunione eucaristica. Purtroppo, anche a causa della pandemia che stiamo attraversando, non ci è possibile da tempo riunirci come comunità attorno al suo altare. È come un lungo venerdì santo in cui il Signore vuole condividere la tristezza della sua morte con la sofferenza di tutti. La lettura della Passione secondo Giovanni scandisce i momenti dell'azione liturgica pomeridiana e il bacio al crocifisso è il momento centrale in cui il credente esprime con tutto il proprio corpo l'amore per il Cristo crocifisso. La croce oggi è al centro della scena. Vogliamo renderla davvero protagonista della nostra giornata, contemplandola con un cuore davvero innamorato. Il beato Luigi Palazzolo, futuro santo, scriveva queste parole per promettersi di concretizzare nella sua vita il messaggio della croce. Desiderio di povertà, di abbandonare tutto, come Gesù ignudo sulla croce. Viviamo ora la preghiera delle lodi mattutine. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù Redentore, immagine del Padre, luce d'eterna luce, accogli il nostro canto. Per radunare i popoli nel patto dell'amore, distendi le tue braccia sul legno della croce. Dal tuo fianco squarciato e fondi sull'altare i misteri pasquali della nostra salvezza. A te sia lode, o Cristo, speranza delle genti, al Padre e al Santo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. Dio non ha risparmiato il suo unico figlio, lo ha dato alla morte per salvare tutti noi. Pietà di me, o Dio, secondo la tua misericordia. Nel tuo grande amore cancella il mio peccato. Lavami da tutte le mie colpe, mondami dal mio peccato. Riconosco la mia colpa, il mio peccato mi sta sempre dinanzi. Contro di te, contro te solo ho peccato. Quello che è male ai tuoi occhi, io l'ho fatto.
perciò sei giusto quando parli, retto nel tuo giudizio. Ecco, nella colpa sono stato generato, nel peccato mi ha concepito mia madre. Ma tu vuoi la sincerità del cuore e nell'intimo mi insegni la sapienza. Purificami con issopo e sarò mondato. Lavami e sarò più bianco della neve. Fammi sentire gioia e letizia. Esulteranno le ossa che hai spezzato. Distogli lo sguardo dai miei peccati. Cancella tutte le mie colpe. Crea in me, o Dio, un cuore puro. Rinnova in me uno spirito saldo. Non respingermi dalla tua presenza e non privarmi del tuo santo spirito. Rendimi la gioia di essere salvato. Sostieni in me un animo generoso. Insegnerò agli erranti le tue vie e i peccatori a te ritorneranno. Liberami dal sangue, Dio. Dio, mia salvezza. La mia lingua esalterà la tua giustizia. Signore, apri le mie labbra e la mia bocca proclami la tua lode. Poiché non gradisci il sacrificio e se offro olocausti non li accetti. Uno spirito contrito è sacrificio a Dio. Un cuore affranto e umiliato tu, o Dio, non disprezzi. Nel tuo amore fa grazia a Sion, rialza le mura di Gerusalemme. Allora gradirai i sacrifici prescritti, l'olocausto e l'intera oblazione. Allora immoleranno vittime sopra il tuo altare. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dio non ha risparmiato il suo unico Figlio, lo ha dato alla morte per salvare tutti noi. Gesù Cristo ci ha amato e ci ha lavato da ogni colpa nel suo sangue. Signore, ho ascoltato il tuo annunzio. Signore, ho avuto timore della tua opera. Nel corso degli anni, manifestala. Falla conoscere nel corso degli anni. Nello sdegno, ricordati di avere clemenza. Dio viene da Teman, il santo dal monte Paran. La sua maestà ricopre i cieli. Delle sue lodi è piena la terra. Il suo splendore è come la luce. Bagliori di folgore escono dalle sue mani. Là si cela la sua potenza. Sei uscito per salvare il tuo popolo, per salvare il tuo consacrato. Hai affogato nel mare i cavalli dell'empio, nella melma di grandi acque. Ho udito e fremette il mio cuore. A tal voce tremò il mio labbro. La carie entra nelle mie ossa e sotto di me tremano i miei passi. Sospiro nel giorno dell'angoscia che verrà contro il popolo che ci opprime. Il fico, infatti, non metterà germogli. Nessun prodotto daranno le viti. Cesserà il raccolto dell'ulivo. I campi non daranno più cibo. I greggi spariranno dagli ovili.
e le stalle rimarranno senza buoi. Ma io gioirò nel Signore, esulterò in Dio mio Salvatore. Il Signore Dio è la mia forza. Egli rende i miei piedi come quelli delle cerve e sulle alture mi fa camminare. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù Cristo ci ha amato e ci ha lavato da ogni colpa nel suo sangue. Adoriamo la tua croce, Signore. Acclamiamo la tua risurrezione. Da questo albero di vita la gioia è venuta nel mondo. Glorifica il Signore, Gerusalemme. Loda, Sion, il tuo Dio, perché ha rinforzato le sbarre delle tue porte. In mezzo a te ha benedetto i tuoi figli. Egli ha messo pace nei tuoi confini e ti sazia con fior di frumento. Manda sulla terra la sua parola. Il suo messaggio corre veloce. Fa scendere la neve come lana, come polvere sparge la brina. Getta come briciole la grandine. Di fronte al suo gelo chi resiste? Manda una sua parola ed ecco si scioglie. Fa soffiare il vento e scorrono le acque. Annunzia a Giacobbe la sua parola, le sue leggi e i suoi decreti a Israele. Così non ha fatto con nessun altro popolo, non ha manifestato ad altri i suoi precetti. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Adoriamo la tua croce, Signore. Acclamiamo la tua risurrezione. Da questo albero di vita la gioia è venuta nel mondo. Ecco, il mio servo avrà successo, sarà innalzato, onorato, esaltato grandemente. Come molti si stupirono di lui, tanto era sfigurato per essere d'uomo il suo aspetto, e diversa la sua forma da quella dei figli dell'uomo. Così si meraviglieranno di lui molte genti, i re davanti a lui si chiuderanno la bocca, poiché vedranno un fatto mai ad essi raccontato, e comprenderanno ciò che mai avevano udito. Cristo per noi si è fatto obbediente sino alla morte e alla morte in croce. Sopra la tua testa era scritta l'accusa: Gesù Nazareno, re dei Giudei. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza, del giuramento fatto da Abramo nostro padre di concederci liberati dalle mani dei nemici,
servirlo senza timore in santità e giustizia. Al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza, nella remissione dei suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra dell'amore te, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Sopra la tua testa era scritta l'accusa: Gesù Nazareno, re dei Giudei. Gloria e benedizione a Cristo nostro Redentore, che patì e morì per noi, e fu sepolto per risorgere a vita immortale. A Lui, con profondo amore, innalziamo la nostra preghiera. Diciamo insieme: abbi pietà di noi, Signore. Divino Maestro, che ti sei fatto per noi obbediente fino alla morte e alla morte di croce, insegnaci a obbedire sempre alla volontà del Padre. Gesù, vita nostra, che morendo sulla croce hai vinto la morte e l'inferno, donaci di comunicare alla tua morte per condividere la tua risurrezione. Re glorioso, inchiodato su un patibolo infame e calpestato come un verme, insegna a noi come rivestirci di quell'umiltà che ha redento il mondo. Salvezza nostra, che hai sacrificato la vita per amore dei fratelli, fa che ci amiamo come tu ci hai amato. Redentore nostro, che hai steso le braccia sulla croce per stringere a te tutto il genere umano in un vincolo indistruttibile di amore, raccogli nel tuo regno tutti i figli di Dio dispersi. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, ma non ci indurre in tentazioni e liberaci dal male. Amen. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. Andate in pace. Rendiamo grazie a Dio.